Misery loves company. Che cosa intende una persona che recita questo proverbio? Ciao, sono Monica di Impara, l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi voglio svelarti il significato dell'English Saying of the Week che ho scelto per te per questa settimana. Misery loves company means that miserable or sad people like others to be unhappy. Misery loves company significa quindi letteralmente che la miseria ama compagnia. In altre parole, alle persone tristi piace che ci siano altre persone infelici proprio come loro. Bene, per oggi è tutto, io ti aspetto alla prossima settimana con un nuovo English Saying of the Week.